Signori bentornati, oddio c'ho la cappa in mano Con l'altra parte di GTA 5 Allora, allora, torniamo a noi Dobbiamo fare le missioni di Dome Che palle mica E' che stiamo per finire, sono sicuro che Il problema è già l'ultima Però ci conviene farla per farcela dei coglioni Il problema è che mi serve Mi serve un velivolo per accedere lì Ok, rubato una Come cazzo fanno a colpirmi in volo Così precisamente lo sono solo Vabbè, comunque ho fatto un aereo di linea Non ho trovato un avicotolo Ok, ho già seminato praticamente Il problema è come atterro Dovrei atterrare tecnicamente su un grattacielo Qualcosa del genere, ma cazzo fai Oddio, forse Dai che forse mi sono sbagliato in realtà Che succede? Cazzo, me l'ho ribeccato Ah no, ok Non sanno dove sono Ok, devo girare in realtà L'ho mancato Cazzo, perché ce l'ho in fiamme Ragà, porca traccia Perché ce l'ho in fiamme? Non so che... No, ragà Fai Oh, shit No, no Ma perché non vanno ragazzi sospetti? Cazzo Lo c'è? Merda, tutto questo è stato inutile Che banca solo mi cade in testa l'aereo Vaffanculo Dai, ma che merda Ma scusami, eh Non so perché sono partiti i motori Forse li avevano colpiti Mo' mi dovrò pure cagare il cazzo La polizia, ma sei serio? Da quando qua il paracadutismo è illegale In città Vabbè, fanculo, ragà Non ne ho voglia, guarda Di raggiungere Il tetto del grattaccello Mi ha passato la voglia Facciamo la missione principale Perché ci mancano tipo una ventina Circa E non è il massimo Ok Io direi di andare a fare la missione Ancora? Martín Ehi, guarda Che hai fatto? Che hai fatto? Onde è? È sicura Guarda Ho avuto un modo per farlo con te Questo prenderà qualche cosa Ok, siamo arrivati Missione principale, ragà Mi sa che ce ne spariamo due o tre Di missioni principali Ci mancano veramente un sacco ancora Concordo Ho fatto alcune decisioni molto brutte Concordo Foraggio, Mike Beh, almeno il posto è pulito adesso Grazie a... Un tipo Ho avuto un po' di Ho avuto un po' di E se si tratta di sensibilità, a che fa i sensibilità, è devastato. Quindi, qual'è tua storia? Non ho una storia. Mi sono un pensiero indipendente. Vivendo qui, da qui, dal l'advento. Da ciò che posso dire, sei come un'atleta in high school. Vivendo da vecchi glori. Voi aveva potuto mangiare il calcio. E ora, sei risposto se i loro loafers si sono scoffi. se nessun altro città che si arriva dalla tua mouth tu vas capire tutto il mio pasto gloria tu capisci? assolutamente, signore si è venuto a te scoprire si è venuto a te scoprire a te scoprire che il treno del miettile che il treno del miettile del miettile del miettile del miettile dove hai già stato? ho fatto un'acqua fresca parlando di cose bellissime ecco qua la sindrome di stoccolmo Gesù! Ah! Abbiamo parlato prima di questa cosa di hygiene Io ti invito a casa e questo è come mi ripagli? È come vivere con una f***a f***a Prendi un po' e mi incontriamo sotto la piazza di Ratton Canyon Io sarò nella piazza Nessuno ha dato il frutto Cosa, coda, coda, coda Cosa, coda Cosa, c'è un'antiquità Cosa, c'è anche tu, io, Ron e tutti Fai Bene E qui è! Un'imperi salute Mike! Oh è sì, un'altra cosa per il nostro Abbiamo un bomba Ok, i lo trovo in un'acqua Trovo in un'acqua in un'acqua Trovo in un'acqua, dove sei? Abbiamo lavorare! Sì, sì, lo vedo C'è l'ho detto C'è il corso cazzo merda quale strada rialzata ho raccogliato l'ho mancato ok ci siamo ci siamo ci siamo ci siamo vi dico oh come on come on come on oh come on oh come on oh come on oh jesus emma è un po' tu sei sotto la pietra approccio la pietra ora Ora, avrò l'acqua all'arrivo! Ma cosa stai facendo? Sto a vivere, mio amico! Questo è abbastanza un posto che hai preso! Aprenda ora! Perché sta cominciando a faiare! Oh Dio! Oh Dio! Vai! Eh! Vediamo! Arrivano! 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 Ciao Belly! Un'altra! Arrivano! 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 Oh no! No ma no! Sniperi sul brinco! Sniperi sul brinco! Ehi, il tuo rischio ha un scopo di tontro, certo? Sniperi sul brinco! Ora il regolino di sottraggio avviene! Sniperi sul brinco! Ehi, il tuo barco è caduta! Nada, eh! Tiè Vieni a prendere, è stronzo Cerca di investirmi Let's go Usare il marco, ok Marca troia Non c'è nulla di questo, nulla Oh Gilles Oh Gilles, sei tu Ehi M, buona cosa che hai cambiato i vestiti Non potessi fare questo senza quella vera cosa bella E' un visito tattico, dai Oddio Ti senti vivi? Il giù sta spostando sui glanzi I miei glanzi sono proprio bene Sembra di crashare i treni E' esplodere i helicotterri E' sbagliare i bambini Oh Gilles Oh Gilles Ho bisogno di porti A porti Upsi Ii A porti A porti L'upsi Upsi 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 Voi Tanti Che Mi ha dato Nel Di Sopo A Il Di Di A è stato difficile, è stato fatto da quando abbiamo messo tu nel giro hey, hai avuto i tuoi saluti quello che non potevo accettare perchè ti avvicinarono le identità sai, non c'era nulla per la defensa di Brad Ron organizzò un po' di transporte per noi non è stato lui, eh? perché il tuo spirito indipendente hey, oi, oi! hey, prima di andare, metti la carta ok perfetto per ma che? per scurire qualcosa con il psico mexicano ci lo abbiamo fatto e tu tratta la tua relazione con quella piccola donna Sì. BANG! Indeciso. Entra la mia casa dentro un cazzo! Che odio! Che odio, amore! Niente, capito? Niente! Niente che tipo mille dollari, cazzo! Che fastidio! Ehi, diammi una settimana! Abbiamo l'acquipamento con il tuo Pallito! Il gangbanger è già in strada! Il vento è aperto, mio amore, e tu stai fuori! C***o! C***o! Los Santos non è andato a nulla, bud! Ma chi erano questi? Perché sono attivati i puntini rossi! E' erano i motociclisti? Sono spariti! Sono spariti! Allora... Ok, sono arrivato a destinazione! Ma eh... Questa missione me la ricordo! C***o! E' s*****o! C***o! C***o, ragazzi! Ciao, Trevor! C***o ti guarda? Business, Michael, business! Ok? Sono il CEO di una grande corporazione internazionale. E' molto tempo-consumente. Niente, ovviamente, che tu potresti capire di essere un ragazzo di piacere. Sì, sai, Franklin? Se c***o c***o, che tu sarai appena s*****o da vivere con noi... S*****o! S*****o! C***o! S*****o! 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 Let's go Senti a me Steve, non cittadini, non cittadini, non cittadini, stiamo combattendo per la libertà delle persone oggi Non mi racconti sul patriottismo, tu sei stato vivendo in questo sistema per molto tempo, le responsabilità social sono un gioco per te So maybe I redeem myself, get killed in the process, huh? That old bullshit No one is dying on my watch, not even the burnout bank robber with temper issues and nothing to live for A hero's death is too good for you, you'll die in the ignominy you deserve Oh, thank god, fate shall carry me safe through these selfless acts of charity This is the bay, we can get in through the discharge tunnel Here goes Let's go Oddio Ok Fa tirare anche pugni sull'atacqua, perfetto Oddio, sta missione non me la ricordo in realtà Perché alla volta c'è un ricordo di missioni che in realtà non sono quelle, ma ci sono meglio Ok Ok I'm taking the oxyhydro cutter to the great That's burning at over three and a half thousand degrees Yeah, thanks for the science lesson Can I keep this for the next vault I hit? You've got a limited supply of gas in the cutter, so get this right And I'll die So, you got any more little facts for me from the instruction manual? Oh, you want some intel on the equipment we sourced, using your heart one funds Ha, I figured it was all going to go on a wardrobe full of windbreakers, oh and maybe some nipple clamps Oh, oh and I'll die Porca merda, guarda Non sono preciso, non vado un cacchio Oddio That should do it All right, we go down the vent, fire the access point Uh, entro al laboratorio Perché non ho nessun ricordo di sta missione? You sure this thing comes out where you think it does? The intel is good, we're 100 yards out Ah, I feel like I'm giving a colonoscopy to the statue of happiness Nice change from being up Trevor Phillips' ass all day You feel that? Water's getting warmer You wear your pants, Davey? This is a cooling tunnel Of course it's getting warmer No one urinated Uh, I know for a fact that that ain't true The problem with this job is I only get to know the criminals who are dumb enough to get themselves caught Yeah, only I wasn't caught, remember? I turned myself in He makes a point, that makes you doubly dumb Eh! Final turbine! Amos to there c'è la superficie, siamo dentro del bambino vieni, vieni la piscina Cacca! Uuuh! Allé! Come ci siamo? Eh? Siamo pronti? Siamo pronti pronti. Facciamo questo! Come Dave! Qual è il progetto? Hey! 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 Lo troviamo il toxin e accioniamo la nostra strategia di escapare. E' quello che abbiamo. Grazie, vedi la via. Bank robber, sei... Un tipo che è l'unico armato con il silenziatore... Ah no, c'è un greco a capo. Il lavoro è di mantenere questo coverto e non-lethale, tanto che puoi. Perfetto, una andata. Perfetto, una andata. Tu, non sei un ero! Perfetto. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Quindi cosa sembra un neuroattacino? Tu devi sapere, bank robber. Perfetto. Il elevatore è arrivato. Il corpo suporto. Fai vigilante. Fuori, fuori! Prendi la carta. E' quello che vuoi! Come ti senti? Mi senti davvero bene. E' bene. Sì, se solo il tuo crew camera fosse qui. Gli occhi a destra! Stai a destra! Siamo bene! Perfetto! Vedete i gigi di lab? Non voglio problemi da questi due. Ok. Cotti. Ahahahah! Stai a destra! Siamo! Il corso del corso è andato per la lefta. Abbraccio la walla. Detail di sicurezza che si stanno passando. Mettite il riparo Oddio Bisogna ripassare perché non ho Sturditore Si deve ricaricare Svippi in, vieni Mett Celtic Certo Che c'è? ? Cosa? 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 Abbiamo trovato il tuo amico, ora abriamo la porta prima di uscire e ci spettiamo! Si, tu sei spettabile, puoi il agente del nervo! Questo sarà a me... ... il più pericoloso del mondo. E' anche il più pericoloso. Oh man... Grazie al governo federal! Vamos! damn it we need to get the nerve agent into a refrigeration unit facility security has been nooo nooo you got the right weapon the shit's about to get real security team you just wanted to do that oh I'll remain in the middle of the building I'll do it everyone thinks they're the bad guy you can get caught ahhh easy, I'm out got out of my way get out of the fucking field huh protecta cargo, move oh come on come on E' un uomo! Vedi come sono bravo! Dai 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 tira fuori la testa! Che se non puoi fare tutta la missione a non starmi di merda? Con lo stordidore E' un uomo! A la lefta! Dobbiamo essere venuti prima che il tutto ciò che diventa! Alla qui, a la lefta! E' un uomo! Andiamo! Andiamo! Non voglio essere qui quando Michael prende un uomo in la testa! Non la colpirà! Guarda! Mi sono colcolato! No! Ora possiamo andare! Un altro paio di guardi! Non possiamo diminuire! Aiuto! Per la porta! Dobbiamo andare! Come risparmiare i colpi? Perchè sono le scimmie? Ah! Un signale distrutto avrà stato sentito! Aspetta di rinforzamento! L'militario? Grazie! Merda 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 merda! Eh! A questo punto vaffanculo! Era di prendere la cappa! Sì! È un rischio! spostate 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 qua e buttati in mezzo allora vabbè quindi poi una tossina delle refrigerazioni e ok che e che Tisora Oh, FIB speciale, l'ho scoperto! Detaino questo ragazzo! F*** di te, dovrei detaino te, ho scoperto un po' per il mio paese! Vai, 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 puoi uscire! Ma giù, la pistola del terragio è furbo, il bastardo! Pensavo che ci dovesse proprio coprire! Dove è l'agentità Haynes? Non mi dimentiché che abbiamo sofferto di casualità! Solo uno self-inflictedo! Il f***o si è scoperto così che si può passare come un agente double! Ah! Ah! Maybe they'll debrief him with a 12-inch aluminum flashlight! Haynes could be easy way out! We're the ones hoping we'll outrun the agency response team! I think Franklin's the one taking the easy way! Guy's got his feet up in an aircraft hangar! Look! Let's just get to the airport so we can finish this bullsh**! When you drop us, I'll take the nerve agent! Mr. Phillips, can I trust you to dispose of the chopper? I've got more important things to worry about messing around with this stupid chopper! Like things that actually mean something! Not made up wars! With made up enemies! Matters of the heart! Is he f***ing with me? Probably not! Ahahahah! Fa' cadere la casa sul rimorchio! Minchia! Siamo passati dal... Minchia! Muoverci con molta calma! Diciamo per... Oddio dov'è? Voglio delineare Ok Ma come possiamo liberarci di questo ilicottero è bellissimo Ehi, Frank, c'è un'acqua, c'è un'acqua, c'è un'acqua in qui, certo? Se è anche un'acqua, c'è un'acqua, potrebbe essere un'acqua di crema, per tutto quello che conosco E, per esempio, la prossima volta, tu ti fai freddo Oh, ma non c'è un'acqua, non c'è un'acqua, Davy, non c'è un'acqua Non c'è un'acqua per te, io sempre provo Sì, potremmo questa volta, ci siamo forti, potremmo questa volta, Steve Succombe a le strani di interagazione tecniche di interagazione Interagare, tu è un'acqua, potremmo si tratta di un'acqua Probabilmente si tratta di un'acqua Eh, Davy, i tuoi ragazzi di l'acqua sono attravi, ricordi? Eh, tu e Stevie Just try and keep your heads down Eh, putz What's this? Oh, fucking A, yes! What's up, man? My days in the wilderness are over Lester, he settled up with that crazy Mexican motherfucker Gave him the artifact Now, as long as Trevor handles the wife, we're good But what about him, man? Fuck him, he likes the desert Besides, we do one big score We're all gonna have to go our own separate ways anyway Oh, man I can't wait to get back to that movie studio Oh, man Oh, ok, man Well, shit, I'll let you lay it in, alright? What a shit show I'll tell you what You could take this desert And stick it My life may be a world of pain But from here on out It's gonna be Cool, comfortable, air-conditioned pain Take it easy Quanto abbiamo guadagnato da sta roba? 20 dollari? Il fatto che non veniamo pagati da cose che mi sconvolge di più La signora! You had a wonderful time, Trevor But we both know I made a vow to my husband I know You have a great pain inside me But you are a beautiful man I've never been so happy, so sad In my life You have a beautiful way with words Sorry, everyone I love Bad as me I am not abandoning you I am going home You street you I know I know Ale No Stay You better treat her right, man I will, amigo Otherwise L'altro orecchio Of course L'altro orecchio The way I say things You and me and Michael We are friends now Good friends Such good friends That we will make a great effort To avoid one another That fucking perfect Thank Michael for the statue It is an exquisite Yeah Yeah, I will You know You know what the cazzo Voleva con la statue What a millioncine Forse Mannaggia Mannaggia Monkey business Okay, guys I hope you enjoyed that I hope you enjoyed it We'll see you in the next video We'll see you in the next video